Mettete 10.000 like per la seconda parte che uscirà adesso Bello a tutti i burlani sono Marci e benvenuti in questo nuovo video delle Eggworks Oggi siamo in compo del buon Simo e della buona Tina Ciao a tutti e due Ciao No raga double Double E vabbè E' davvero uscita double E vabbè dai Facciamo Aspetta via via Facciamo la doppia Facciamo la doppia Raga è un botto pesa Allora facciamo una cosa Simo Colleghiamoci subito da quelli di lato Da quelli che vuoi Minchia vado subito al centro No no al centro no Simo guarda Guarda che noia Vedi che ci sono Raga raga fiori intermedi ci sono Andate qui a destra nel fiori intermedio Mi raccomando Qui a destra Dov'è a destra? Qua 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 A destra Vedi che c'è un fiori intermedio prima dell'isola pinca Ah top Vado subito No devo dire top cazzo Che pot raga che pot C'è spettacolo Ma che bello Marti ti ho fatto l'armatura Ce l'hai? Sei gentile Sì lo so C'è un rosa che sta pensando di pontificare in questa direzione Marci are you fucking ready to crash the asses of this pink guy? Questa è pesante Così Così devastante non me l'aspettavo Simo Si sta avvicinando Anche loro stanno facendo la stessa cosa Sì Marci ti devi tipo muovere tantissimo Mi sono fatto la spada Mi sono fatto la spada Marci devi muoverti Porto giù da Marci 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 l'ho buttato giù L'ho fatto per te Marci vieni Ma sei buttato giù da solo? Sento giù Vai Vai Marci Raga è andata BOOM Mamma mia Marci Vengo Marci Mamma mia Marci Ma è serene È andato giù Beh Vai che si avvicina Fale avvicinare al bordo Ecco Dov'è Ok vai che lo uccidiamo Ok Ma questo che è shiftato non va giù Vai vai giù Bumber Vai giù Preso preso Vai dov'è l'altro Dov'è l'altro Eccolo qua Eccolo Ciao Bumber Ciao Bumber Cosa farebbe essere easy da uccidere Anche se ha doppia vita Ok ucciso Ok C'è non altro in vita No l'abbiamo fatti fuori tutti No l'altro l'ho ucciso io Ok si facciamo una cosa Portatemi l'uovo Ok Simo facciamo la stessa cosa Dall'altra parte Vediamo subito Simo guarda ti faccio la scaletta Aspetta Oh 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 Perché hai un carciofo in bocca Mentre parli Ascolta non devi fare domande Che non hai Sei sicuro di non aver risposta Ecco sono fine a se stesse Queste frasi Prova a rigirare la frase Perché il carciofo Stava nella tua bocca Durante la parlata Forse forse Durante la parlata Capositrono il fan Grandissimo Buon protone No raga sta arrivando Stanno arrivando Stanno arrivando Sto tornando con ventune 21 oranze Ventune al plurale Perché sono Guardi Guardi le oranze Tenga Le orate Tenga tutte le orate Dove sei Marci Sei nell'altra isola Lo prendo di soppiatto Dalle spalle Vai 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 Ti aspetto qua Lo prendo di soppiatto Veloce veloce Vieni veloce Ti spacco l'uovo Che faccio Non c'erano più l'uovo Bomber Ah ok Top Ci sono Marci Ci sono qua Ok ok Preso Vai che è la mila questo Mi uccido Mi uccido Muoio io Muoio io Ok Ucciso Ok grandissimo Grandissimo Bomber Ok andiamo al centro Mamma mia Diamante A livello 3 2 Ok 2 non è male Prendo porto l'oro A A Martina Sì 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 Ascolta Ascolta aspetta aspetta Prima di andare da Martina Vieni qua Quanto diamanti hai Nell'inventario Zero Zero Faccio io Marci vai pure Ti ho buttato 5 diamanti Vai pure a far partire Se c'è un pochino d'oro Mi faccio un paio di mele d'oro Anch'io Sinceramente Vai fai tutto Sei va bene Dai vado Cuoco Cuoco Fotto Gianluigi Buffon Ah donna rumma Donna rumma Che bomber Donna rumma Ma raga ma la padula La padula La smetti È un nome È abbastanza Cacofonico come nome Cacofonico Che bella parola Cacofonico Raga ma scusate ma Bernie Bernie Patani Ma chi è Bernie Bernie era quello che ha fatto Natale Ma è la Berna Ma cos'è La Berna Cazzo vai uscirtene così te La Berna Io non so Vi dici Bernie Bernie Anderson Vabbè raga io comunque Prendo l'oro qui Cioè fighe Raga io purtroppo Cosa Sono una merda Merda Così a caso Cosa mi rappresenta Forse forse È la mia cacca No raga Ah ok no Madonna Mi vedo che siamo i jolly Scusate Te non stai bene Mi ero confusa Eh pensavo fossi Hai preso del diamante Per caso No Non è neanche attiva Ciao Cosa ho fatto raga L'ho ucciso Come Cosa hai già fatto No ce n'è uno con la spada Sono morto Ho voluto provare Per una provata anomala Non ce l'ho fatto C'è del diamante Cerco di fare Una sorta di scalanza Qui per salire Dai dammolo tutto Eh no Sto facendo a livello Di generatore Però dai Scusatemi Ma sentire Martina Che dice a Marci Dammelo ancora Dammelo tutto Mi ha devastato Eh raga Io questa bella qua Questa taglia Io No che taglia Io faccio Il titolone Raga Tendenze Tutta la vita Ciao proprio Allora Aspè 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 Vazzi Minchia 300.000 visualizzazioni Ecco me le merdi 100% Eccolo No mi ha visto Mi ha visto Rai che io sto venendo da te Senza niente Te lo dico subito Prendo di fargli critici Eh anche lui Non se la cava male Con la sua ascetta di legno Sta scappando Sta scappando Oh è riuscito a scappare Grande bomber Eh vabbè dai Basta essere andato da qua Ok Ok ho cinque diamanti Zio Vera Ok Mi portate altro oro Ma raga ma secondo voi Zio cannone Comunque raga ve lo dico Ho cognato un nuovo termine Vai Siete pronti? Andiamo No Che hai asfaltato No fermi tu Che ne pensate di Dragon Ball Super Minchia raga Cazzo No raga Ticano No quanto bait No raga ciao Veramente Non saprei più cosa metterne il titolo Talmente siamo in bait Qua Cioè veramente Allora che La che marci Molto interessante Su Dragon Ball Super No raga Nelle Eggworks No raga Cioè il titolo è troppo lungo Non ci sta poi Come facciamo? Allora dividi in due video Fai in due parti No raga Eggworks in due parti Veramente Per forza Non possiamo fare altro Allora ragazzi Mettete diecimila like Per la seconda parte Che uscirà adesso Eh ecco qua Raga io La seconda parte La partitatura bellissima intanto Tipo No raga Acido di resossi ribonucleali Cleico Ma stiamo scherzando Mi stai tirando fuori Certe perle del web Di chimica lo cliccherebbe Raga ma cos'è l'acido Dossi ribonucleali L'RNA Mi ricordi L'acido di resossi È l'RNA vero? Sì Ok L'RNA messaggero Trasportato Raga io ero un mostro Era un mostro Io non mi ricordo più niente Io te lo giuro Era un mostro Mi ricordo che la mia madre Diceva ma tu sei troppo bravo Ma aspetta Mostro non intendi il rapper Fit mostro No raga No raga Basta Stiamo esagerando Redstone virus Raga titolo No ma Raga Ma che cosa sta succedendo? Non lo so Da fine ti ritroverai Direi ma che cazzo Ti troverai Te lo sto dicendo? Ultimo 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 Marci A me sembra che la cosa sta sfuggendo Stia sfuggendo di mano Errori Correzioni Lezioni di grammatica Su minecraft No raga ma voi preferite Ultimo del pagante Stando sul trash O primo di Jimmy Tights Cioè perché comunque Ma nel mezzo non si può stare Raga ne Commenti scrivete tutti primo Che? Hai censurato la parola prima Ultimo Come sei andato Marci Ti vedi tutti ultimo Sono da light blue Ma ci Perché ti ne da sola Quando attaccheranno La aprono Con la ragazza Un altro titolone Ma come ti permette? Aprono che noia No raga ciao Ma come ti permetti? Vedrai quanto sarò forte Come ti permetti? Però vi faccio un dispetto E gli lascio far fuori l'uovo Solo perché vi siete sulle palle Puoi mangiare Simo qua da me Per cortesia Ma guarda che quello Sta cercando di nascondersi Ma non sa che io l'ho visto I'm going to crash Bummer puoi uscire Tanto ormai ti ho visto Raga è lì dietro Dove sei? Ah ma hai proprio fatto Vabbè ma sei super accessoriato te Cazzarola Dai vai Comincia a fare il ponte Bummer Te lo tengo Non ti permetti di darmi ordini Mettici la dub Nella miniatura Perché c'è Sta arrivando qualcuno Da dietro È un rosso Uè è bomberissimo Allora cosa mi racconti? Pensavi che non avessi l'arco Invece Uè ci hanno fatto Il sandwich qua Aiuto È un casino Peccato che lo sto continuando A prendere sto qua Voi mi sacrifico Se me lo tieni Mi sacrifico E provo a prenderlo Eh però lo devi frecciare Marci Aspetta Vai vai adesso Vai adesso Preso Marci I trust you Marci I fucking trust you Ok C'ha knockback 850 Questo stronzetto Vieni qua Vieni qua Sto arrivando anch'io Vieni Marci Vieni Ok bomber vero Bomber finto Bomber di destra Bomber di sinistra Guarda che boh spam adesso Guarda che boh spam E spam anche di spada Ma io mi metto Nella seconda mano l'arco Allora Perché non riusciamo A fargli un cavolo Di niente Si mangia la mela Ragazzi sapete che c'è qua Un rosso che vuole Mantieni la vita Io continuo a beccarlo Con l'arco Ma sta spammando di brutto Non è capace Guarda Ma come fa a non morire Finito E si mangia le mele Io ho capito Però teoricamente Dovrebbe morire dopo un po' Vabbè io vado Quando avrà finito No ma dai uccidiamolo Vieni qua Uccidolo da solo Sei più forte di me Ma sei fuori di testa Non ho niente Ho la spada in In pietra Marci Che cavoli stai facendo Dov'è dove è andato Ne ho ucciso uno raga Ma dov'è Ecco siamo finiti Sai che Martino è stato ucciso Ne ha ucciso uno Ne ho ucciso uno Eh Ren Chi mi hai preso Ma dov'è il rosso Simo Dov'è che è andato È andato su Si è camperato su Benissimo Dall'altro che non ha niente Ok l'ho buttato giù Marci Marci viene ad aiutarmi Uccidì questo rosso Simo sono da No ce la faccio Direttore Io mi chiamo Nico Va bene che spamma Che non è capace di usare la spada Però Raga ma voi dove siete di bello Ma raga Ma questi sono i purple Non erano i rossi Dove cazzo sono i rossi Ma raga ma sono lontanissimi Ancora i rossi Madonna Mannaggia Ma come faccio E mo io sono in mezzo L'arancione Ma no Ma no Ma cosa fa l'arancione Ma no Ma noi abbiamo Il diamante a livello 3 Ragazzi Molto gentile Grande Mi hai lasciato lì a morire Sei morto? Eh si Mi hai lasciato lì in mezzo Sui due stronzi Che mi tirano le frecce Ascolta Sì non è che io Pensava che Quello lì Stava la parola Rosso Invece Non posso fare tutto E qua che sto spaccando Martì Ma ci sono un po' di diamanti Scemo Di diamanti Scusa di ossidiana Di diamanti Di diamanti Di diamanti Martì Ossidiana Sbagliato Potreste portare un po' di diamanti Simo No Per me stesso Hai diamanti per caso Martì nell'inventario Io non ho diamanti raga Non ho assolutamente Mi puoi dare Mi servono quei tre lì Non è Martina Non so BOOM Un colpo A casa Alla maison E Tom Go away Cosa? No è Che scherzo Come si scrive in chat Come si scrive in chat Tutto esclamativo Ok quello pensa che sono dall'altra parte C'è anche l'orange che si sta collegando Eh E i rossi? Sì Raga io vorrei passare da là Non so come passare raga Sì ma ti devi avvicinare te Devi proprio avvicinarti Devo avvicinarmi ai rossi? Eh sì Per forza No è finita Eh Sennò è un po' dura davvero O vado io dai viole E butto giù l'orange Stanno bardando adesso Eh Mi hanno visto che Cioè Hanno visto che stiamo attacchando Occhio l'orange Perché io non lo vedo da nessuna parte Potrebbe anche essere dietro di me No Lo vedo io l'orange È del purple Lo prendo da dietro Se lo uccide Ma c'è qualcosa che posso fare Sare zitta Allora Adesso ti vanno dalla mia vita L'ho acceso Occhio l'ho acceso L'ho acceso L'ho acceso quello potente Marci Ho ucciso quello potente Non hanno più nulla Guadagno terreno Guadagno terreno Non ha nulla Non ha nulla Merda Crepa Merdaccia Marci Vi esce a venire No Marci devi venire Eh sì ma sto combattendo con l'arancione Marci non hanno più nulla Non permettere che si bardino Simo Sono dall'arancione Non posso farci niente Ha mangiato la melopille L'arancione Ha tolto il ponte con la TNT ancora Cos'è sta cazzo di TNT? Ha rotto un po' le palle Simo io sono una merda Siamo qui nell'isola intermedia Tra il rosso e il viola Ok io mi sono messo in alto Così li posso frecciare Con comodo Sì ma io non vedo più Il sto cazzone qua Sto cazzone qua Poveretto Non ho fatto niente Sto cazzone Ma perché? Ma dov'è finito? Dov'è raga? Sì sì ti lascio prendere il diamante Tranquillo proprio E' ancora lì sotto Ma dai ma puoi Ma puoi essere così schifoso? Sei veramente uno schifoso No raga E' veramente uno shit sto qua Io sto facendo davvero lo schifoso Siiii! Ciao arancione che tecnica Marci dai dai rossi vieni dai rossi Non so se con 20 blocchi ci arrivo però Fai il giro, fai quello che vuoi basta che vieni Sto arrivando, devi tenerli solo lontani Mi vedi che mi sto vicino L'altro rosso non so dove sia Ah sono tutti e due qua vieni Marci Hai fatto la spada in diamante Hai fatto la spada in diamante come? Vengo anch'io No tu no Dai hai rotto lo scrota Hai rotto vai marci eccoci qui finalmente ciao a tutti ci sono anch'io me li togliete da davanti per favore aspetta levate e dai levate mi uccidono adesso mi uccidono mi uccidono sono morti due andata dove che stanno scappando uno è uscito uno ha quittato come sono usciti dove l'altro uno ha quittato l'altro non so dove sia no raga è qua marci l'ho visto vieni è qua eccolo qua ciao bomberissimo come le pozioni era shiftato dai marci si è buttato giù sei suicidato ragazze è stato un high wars devastante lunga perchè è stata mezz'ora noi ci vediamo nel prossimo video domani da marci è tutto bella ciao a tutti ciao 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 ciao